Cari amici di Sapori, ben ritrovati. Sono Ugo Nicosia, docente di Fondazione Italiana Sommelier Bibenda e sommelier dell'olio. Oggi ci occupiamo dell'azienda Consoli. Siamo ad Adrano, sul versante nord-occidentale del vulcano Etna, terra di fichitidia, mandorle, pistacchi e soprattutto olive. Erano già i Fenici, pensate, che 1000 anni fa si erano stabiliti qui per la coltivazione dell'ulivo. L'azienda Consoli nasce negli anni 60 come azienda di molitura conto terzi con una macina a pietra. Poi, a partire dal 1996, Pasquale, Giuseppe e Roberto creano una SNC e adesso anche i figli Valentina, Melissa e Alfio continuano a modernizzare questa bellissima azienda. L'azienda Consoli non produce scarti dalla produzione delle olive, ma addirittura vengono utilizzati i prodotti secondari per uso zootecnico, farmaceutico e cosmetico. Diverse sono le linee di produzione di questa azienda: una linea di oli extravergini di oliva premium, una linea classic, degli oli aromatizzati, ma anche delle conserve, delle olive e dei derivati delle olive. Oggi degustiamo Vulcanico, un olio extravergine di oliva monocultivar da Nocellara etnea. L'olio si presenta di un bellissimo colore giallo-oro intenso. Aspetto un attimo di scaldare la temperatura dell'olio per apprezzarne le caratteristiche olfattive. Si tratta di un fruttato medio intenso, con dei sentori molto evidenti e gradevoli erbacei, di mandorla fresca, di pomodoro verde. Sono odori tipicamente etnei. È un olio da una struttura medio-intensa, con grande equilibrio. Ottima la nota dell'amaro, che viene immediatamente percepita al palato, seguita da delle note piccanti molto gradevoli. Questi sono proprio i segni evidenti di una grande qualità. È un olio extravergine che si abbina in maniera eccellente con delle tartare, con dei crudi di pesce, ma anche con delle carni bianche e dei formaggi freschi. Sarebbe da provare con successo anche sulle pizze e sulle focacce. L'olio e la verità tornano sempre a galla.